Fischia l'arbitro e si parte Palla tra le braccia di Allegrini che rilancia Ora è Luzzoro che prova Sulla sinistra c'è Galluzzi Galluzzi il tiro e il gol Vantaggio Dell'Uzzoro Caffè Con Andrea Galluzzi Strante in mezzo La palla ancora lì per Delcoiro che prova E la palla che termina in rete L'1-1 subito rispondono I ragazzi del Dimito Boys E c'è l'1-1 Delcoiro De Santis Sopra in questo momento la mia mena del campo Filtrante Un'azione che si sviluppa sulla sinistra Delcoiro Il vantaggio del Dimito Boys Sinistro di Delcoiro E Dimito Boys in vantaggio per il 2-1 Delcoiro Bene ancora Delcoiro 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 Terzo gol del Dimito Boys Sempre da sinistra Sempre Daniele Delcoiro Ancora Il Dimito Cavanza Che le palla male in mezzo Non viene servito Il tiro E la rete Quarto gol Dei Dimito Boys Con Mauro Scaccia Dimito 4 Luzono Caffè Uno Il Dio Treppo è iniziato A 10 secondi Tre di numeri Di Galluzzi La palla in mezzo Il tiro E accorcia Luzono Caffè Gol di Mirko Sterbini Ma grandissima azione Di Andrea Galluzzi Il cross in mezzo Pericoloso Mariani La gestisce Siamo appena fuori dall'aria Metti in mezzo pallone Per il 5-2 De Santis 5-2 Del Dimito Boys Grand stop Grand assist Da parte di Mariani Show lungo di Allegrini A cercare Mariani Che è solo Ora Mariani Contro Biasin Se ne libera Ancora molto bene Mariani L'avversario Il tiro e la rete Grandissima rete Da parte di Mariani Per il 6-2 Che gol Di Marco Mariani Scartato il portiere E ha insaccato Per il 6-2 E finisce qui Dimito Boys Battano lo zero caffè Per 6-2